Pronto? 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 Mi senti? Sei tu? Pronto? Ciao. Sono stata al cinema. Pronto? Sì, certo che te l'ho fatta la valigia. Certo, ci ho messo tutte le tue cose. Perché io sono forte, perché io ho coraggio. Certo, sì. Sei triste. Sì, l'aspetto. Pronto? Sì, sì. Perché l'altra notte ho tentato di ammazzarmi e di uccidermi, sì. No, io sono stata tanto felice così. Sono stata così felice. Contro natura e contro natura. C'ero io che moro in lusso. Ero io che ci avevo sperato, come una cretina. Perché un bambino deve avere mamma e papà. Anche se non si amano, pure se si odiano. Poi dopo... dopo vengono i sogni, poi viene il risveglio, poi... e poi bisogna vivere. Come faccio a vivere senza di te? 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 Ciao!